Signori, che qui è il famoso Silver Roy. Ragazzi, salutate a Silver Roy. Voi, mi chiamo Silver Boy. Pola, ti ricordo di Silver Roy, no? Il famoso cantonettista. Silver Boy. Che meravigliosa uva bionda. Pola, che fai? No, Pola, no, no. Oh, che dolore. Che grande dolore. È la mia distanza. Pensami, pensami. Avanti, portatele. Tanto è la cerva. Alza, alza. Fatemi un imbacco. Fatemi dare dell'alto. Che grande dolore. Fatemi dare del codone idrofobo.